Sì, dimmi! Doninu! Ehi! Ma scorti, ragazzi! Mi hai dirmi! Senti un po', domani a che ora devo camminare se a panno? Ma gioco a dove? a zapparico pronto pronto da certo ma a zapparico quant'è il baglio eh sono un po' benvenuto senti dove c'è ma che c'è tu zappi dovevo andare a zapparico ma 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 e dai avariato non giocare cazzo con me no avariato ma cosa no ma che c'è sbagliato ieri siamo venuti a zappar con me no io sono bevuto una testa ma che cacchio ti mangiare con me ma tu conosciami ma che ne conoscivo e non abiti ma che sei un matto e non abiti e non abiti ma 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 mi senti hai un gruffo dai cazzo eh hai un gruffo ma tu lo sanno sto via adesso e tu sei e dimmi tu questo lo stai per farlo lo sai tu stavo ma che non lo sanno ma che sei un matto oh vieni che tocca di me che danni al letto non la fa più ma mi mangiare il porco di dio ma tu sei un matto di dio qua da capo o lascia la merda vai che sono quel cazzo capimi ma mi mangiare il porco di dio oh vieni cazzi ma se non sapete il cazzo sta per farlo ei voi sapete Che cazzo c'è? Ero, basta sento il torino da neve, non è che non può scegliere che non me la riconoscevo? Io fuori così, è giocato. Proverso! Proverso! Sì, dimmi! Tonino! Ero! Ma ascolti, cazzo! Vedermi! Senti un po', domani a che ora devo camminare a sceppare? Ma a sceppare dove? A sceppare! Pronto? Pronto! Ero! Cazzo! Ma a sceppa qui! Quanto li fai? Ero, sono un po' benissimo! Senti, dove li fai? Ma che cazzo ti dici? Dovevo andare a sceppare, ma così per me la capiscono! Ma a sceppare dove? Ero un po' benissimo, cazzo! Mi ho messo pure una nuova, così per me! Stavo tragico! Ero sempre a me, ma a sceppare dove? Ero! E dai, a Mariano, non giocare, cazzo, con me, no? Ma a nato! Ma a tutti, a sbagliare! Ma che stavo sbagliare? Ieri sono venuti a sceppare! Ah! Com'è? No! Buon po'! Mannaccia! Io sono venuto ma adesso a nascere me! Ma che cazzo ti dimenticato a me? Ma tu, conosciami! E tu, non conosciami! E tu, non lo conosciami! E tu, non lo abiti! Tu, non lo abiti! E tu, non lo so! E tu, non lo abiti! E tu, non li fai! E tu, non lo abiti! E tu, non lo abiti! Ma, devi fare! E allora! ma lo senti? aiuto dai eh? aiuto ma tu, ma lo sai che sto lì adesso? ma cosa? eh, dimmi quello che sto ma che non lo so ma che è il mare oh, dai lì, dai, che tocca fa di male che danno al letto, niente più immagini, porco di dio immagini, fai male e allora, oh lascia a perdere, va, che sono quel cazzo ma immagini, porco di dio ma ti cacci ma ci puoi sapere che cazzo sta per qua? oi ma ci puoi sapere che cazzo ci oi oi ma se è il tuo minuto anelli, non è che è impossibile che non me la riconoscegli l'ho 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 l'ho